Sì, usiamo la frencia E ora Madonna, il collo È rimasto vivo? No, è stata una kill facile, proprio Eh Chiediamo un po' Vedete, questa antilocappra È schifo, mi ha dato una stella Non so perché, non capisco Cioè, quando una prostituta ti chiede Vuoi divertirti? C'è scritto Rifiuta E non accettare Cioè, non so perché Non capisco Giorgio, ti carico una carcassa, eh Ah sì, ho ucciso un gatto Il gatto domestico, poverino Mi è dispiaciuto È tipo il gatto era lì che mi guardava e ho detto Ciao gattino, freccia nella testa Allora, ecco Antilocappra americano, femmina Le armi più polari nella caccia dell'antilocappra Sono i fucili a canna rigata E arco e freccia avvelenate Doppietta canna liscia Carabina ripetizione Sprinkie thing al canna rigata Oddio, ma non ci credo Vabbè, allora aspetta La prendo un attimo questa antilocappra qui Perché l'ho ammazzata male, poverina No ragazzi, è troppo bello Cioè io mi immagino ragazzi Magari il futuro GTA Con tutte queste nuove meccaniche Cioè con questo realismo Eh, che cazzo sei? Un coniglio Ho perso del tempo per seguire Le tracce di coniglio Provo disprezzo per le ragazze Che fanno visual solo grazie al loro corpo Oh la madonna Oh Oh Maledetto Maledetto bastardo Oh, il cervo Acab Figlio di puttana Mostra informazioni Pezzo di... Dove sta andando? Oh Oh, pezzo di me Perché se ne vanno? Così li ha spaventati, porca puttana Molto detto cancro Procisione pulita Ti consiglio di usare fucile a canna rigata Ok Perfetto Adesso vedi Ah, infatti mi stavo lamentando Di fatto Oddio, devo andare sempre nel compendio Invece no Vediamo se è vero Per un'uccisione pulita Pelle di cervo, infatti Integra Non danneggiata Bene Ah, c'è un trapper qua Figa, ciao trapper Non un trapper in senso di cantante, ragazzi Un trapper Oh, eccolo là, eccolo là Da qua lo uccido, ragazzi Da qui Io sono a posto C'ho ancora quattro proiettili Oddio, che cazzo fa il mio cavallo? Fermo Fermo Stedi Shhh Via Fatto Andiamo C'ho ancora tre pallottole Dopo dovrò tornare Uno Due Ok Proviamo ad andare bene Pelle di cervo Perfetta Ah E io posso caricarlo Sul cavallo Ma quanta pelle ci può stare sul cavallo, ragazzi? Sono Infinita Ok Andiamo Ho investito qualcosa, perdonami Oddio, c'è un orso Oddio Oddio, c'è un orso Lo voglio Lo voglio Barba, ragazza di 4 bit C'è un orso Oh, oh Eh Oh, è collassato Un orso Un orso, cazzo Un orso Questo mi vale molto Calmo, cavallo Dove cazzo vai? Imbecille, mi stai abbattu... È un orso Che è a terra Morente, poverino Non ti rialzare Ti prego Nella vita È un orso grizzly Oh mio Dio Non è neanche un orso bruno Eh, caro diario Oggi ucciso Non sta Non ti può far del male Questo orso Vieni qua Eh, niente Scuoia Guardate ragazzi Quanto ci mette a scuoiare l'orso, eh Ma quanto è fatto bene Eh, vacca troia Beh, per completare la battuta di caccia Non è male Abbiamo anche La pelle d'orso Ok, possiamo andare a Valentine City Vabbè Perché il macellaio è bendato? Oddio, non era bendato Che cazzo gli è successo? Eh, vendi Ma cosa cazzo gli è successo al macellaio? Mio Dio Allora, due dollari e cinquanta Via E se ne vanno via tutti Ah, ok Vi siete riseduti Sono felice Allora, io ho un asso e un cinque L'asso mi piace molto Quindi Io incomincio a rilanciare di otto centesimi Cosa c'abbiamo qui? Un tre Io ho soltanto praticamente una coppia di assi Ha passato Eh Dai, giochiamo Intanto doldero, ragazzi Allarme scala Ah, che cazzo ha mollato? Oh Coppia di assi vince Bitch Aveva una carta Aveva solo Un asso in campo Aveva una regina e un due lui Bene Abbiamo guadagnato un dollaro Mi sono Ma mi sono ripagato le munizioni Boh Allora, prima di andare a dormire Maiale alla menta Magari un po' di maiale alla menta Me lo mangio Dai Mangia un boccone Ok Facciamo una piccola Ci beviamo qualcosina su Magari un rum di guarma Eh Beviamone uno, va Perfetto E come ultima cosa Una pagliettina Dai Eh Le Le mignotte, vero Frame Na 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 Ma c'è stata una guerra qua, ragazzi È fasciato Ma non è che per caso C'è gente a cui Ho sparato Ecco, vuoi divertirti? Declina l'offerta Rifiuta l'offerta Non lo vuole fare E non so perché Non puoi farlo Cioè si vede che ci vorrà Una missione in cui Arthur è talmente morto di figa Che la vuole Cioè Non mi viene in mente Nient'altro Ragazzi Che cavolo è E a domani Ciao belli Push bitches Oh yes Oh yeah